Grazie a tutti Ultimo giorno, oggi si arriva a Catania Verra Titi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Dopo 16 giorni Vi è cui 14 di pedalata E... Troppe macchine E' importante Che tra 30 km siamo arrivati Ok Ok, l'ultima salita del viaggio Siamo arrivati a 10 km L'ultima salita che veniva di là Aspettiamo papà Ed è l'ultima salita E poi Catania E poi Catania Oddio, non ci credo Forse dopo 15-16 mila metri di dislivello Questa era l'ultima L'ultima fatica L'ultima fatica Qua siamo a Cittrezza Qua siamo a Cittrezza E' un'ultima salita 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 Delta E' un'ultima salita E' del valore Autore dei simili Grazie a tutti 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 Grazie a tutti